musica Ma siamo tosca, ma sono tosca Permessa la gioca Permessa la gioca Uno di noi Questi sono pochi Voi quanti ne bevete? Scrivetelo nei commenti No ma l'ultima volta alla torre Quante ne ho bevuti? Tu YouTube adesso? Vabbè fai che niente Non hai detto niente di buon Era un aperitivo di merda Fai vedere, fai vedere Potevi far colpo su Amarte invece Oltre in gara Dove sei venti Sembrava la bomba torri Stava partendo L'ho disturbato nel compagno E mangia Nostra casa Con il poi Campanile 18 Sei perso Non vedo più Senza parlare magari di lì No ma ce l'ho accaduto Sarà un caso Ci stiamo andando a mangiare Non si può farmi mangiare Poi ci facciamo allenamento Non si può farmi mangiare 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 DROGA Avete visto? Allora... Una torre... ...d'indarmi? Beh, potrebbe essere colpe... ...d'indarmi? DEDE tre! Giorno tre! Giorno tre! E abbiamo... la compsa l'abbiamo fermata in diretta mentre cammina Foto di Tim... Oggi ha la foto di Tim! No, Gregorio! No, Gregorio! Porca!